Quale canzone preferita di Luciano? Questa! Certe donne brillano! In completo tutte, insomma tappa fiorentina storica a Firenze di Liga 2 Sì, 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 non potevamo mancare Sentite, la micantate è la preferita di Luciano, so che sono tante Qual è la vostra preferita? Certe donne brillano Certe donne brillano, sottofondo Brillate anche voi stasera? Stasera sì Ma certe donne brillano davvero? Sempre, sempre La preferita tua di Liga 2? Non lo so, tutte Tutte donne brillano davvero con Canta Luciano? Certo, le donne brillano sempre Beh, sono d'accordo, la preferita vostra di Liga 2? Urlando contro il cielo Vai Io, si viene e si va Piccola stella senza cielo Il suo primo concerto Ah, fantastico, la preferita di Liga 2? Certe notti? Sì Vai, digliene una Digni una, tanti sono tanti Certe notti Sì, certe notti Certe notti? Certe notti, non si sbaglia Piccola stella senza cielo La preferita di Luciano Liga 2? Mi stupisca Eeeh Le donne brillano Siamo già stanche Deve ancora iniziare Non sudate davvero Allora io vi faccio una domanda Stupitemi, vi prego La preferita di Luciano Liga 2? È il peso della valigia Si viene e si va Allora io vi faccio una domanda